Cellula Cellula Frase Condanna Frase Frase Condanna Frase Frase Condanna Frase Frase Condanna Frase Firmar Cartello Firmar Cartello Firmar Cartello Firmar Cartello Peligro Pericolo Peligro Pericolo Peligro Pericolo Peligro Pericolo Agudo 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 Acuto RESTAURANTE MARMELLATA BASTANTE ABBASTANZA BASTANTE ABBASTANZA BASTANTE ABBASTANZA BASTANTE ABBASTANZA GUANTE GUANTO GUANTE GUANTO GUANTE guanto, guante, guanto, debiles, debole, debiles, debole, debiles, debole, cellula, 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 frase, condanna, frase, frase, condanna, frase, firmar, cartello, firmar, cartello, peligro, pericolo, peligro, pericolo, agudo, acuto, agudo, acuto, restaurante, ristorante, restaurante, ristorante, mermelada, marmellata, marmellata, bastante, abbastanza, guante, guanto, guante, guanto, debiles, debole, debiles, debole, deseo, desiderio, deseo, desiderio, deseo, desiderio, deseo, desiderio, murciélago, pipistrello, murciélago, pipistrello, murciélago, pipistrello, murciélago, pipistrello, cambiare, interruttore, cambiare, interruttore, cambiare, interruttore, cambiare, interruttore, tono, intonazione, grito, urlo, grito, urlo, grito, urlo, grito, urlo, grito, urlo, grito. Urlo, enojado, pazzo, enojado, pazzo, enojado, pazzo, tablero, tavola, tablero, tavola. Camara, telecamera. Camara, telecamera. Camara, telecamera. Camara, telecamera. Camara, correcto, corretta. Correcto, corretta. Correcto, corretta. Correcto, corretta. Correcta. Partido. Incontro. Partido. Incontro. Partido. Incontro. Deseo. Desiderio. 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 Intonazione. Intonazione. Tono. Intonazione. Grito. Urlo. Grito. Urlo. Enojado. Pazzo. Pazzo. Enojado. Pazzo. Tablero. Tavola. Tablero. Tavola. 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 Camara. Tavola. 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 RISPOSTA ATTENZIONE BASO ENERGIA GRAZIOSO DIVERTENTE OLER COMPLETARE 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 ACCEPTAR ACCEPTARE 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 sensato, sensibile, sensato, sensibile, sensato, sensibile, sensibile Nunca mas Più Nunca mas Più Nunca mas Più Nunca mas Più Respuesta Resposta Respuesta Resposta Atenzione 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 Attenzione Baso Bicchiere Baso Bicchiere Energia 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 Grazioso Divertente Grazioso Divertente Oler Odore Oler Odore Completar Completare Completar Completare Completare Aceptar Accettare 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 Sensato Sensibile Sensato Sensibile Nunca mas Nunca mas Più Nunca mas Più Concentrado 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 Concentrarsi Concentrado Concentrarsi Concentrado Concentrarsi Concentrarsi. Grave. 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 De acuerdo. Essere d'accordo. De acuerdo. Essere d'accordo. Conexión. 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 Farmaco. Droga. Farmaco. Droga. Farmaco. Droga. Farmaco. Droga. Posición. Posizione. Posición. Posizione. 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 Negativo. Negativo. Máscara. Maschera. Máscara Talk Laboratorio Taller Laboratorio Talk Laboratorio Laboratorio taller, laboratorio, compagno, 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 concentrarsi, concentrado, concentrarsi, grave, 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 de acuerdo, essere d'accordo, de acuerdo, essere d'accordo, conexión, connessione, conexión, connessione, fármaco, droga, fármaco, droga, posición, posizione, posizione, negativo, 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 máscara, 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 taller, laboratorio, taller, laboratorio, compañero, compagno, compañero, compagno, nacimiento, nascita, nacimiento, nascita, nacimiento, nascita, nacimiento, nascita, a, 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 también, pure tambien pure tambien pure tambien pure arriva su arriva su arriva su arriva su calentar caldo calentar caldo calentar caldo calentar caldo tu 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 I E I E I E I E Libro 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 Serrar Vicino Serrar Vicino Serrar Vicino Serrar Vicino marcar comporre marcar comporre marcar comporre marcar comporre nacimiento nascita nacimiento nascita a a a a también pure también pure arriba su arriba su calentar caldo calentar caldo tu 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 i e i e libro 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 cerrar vicino cerrar vicino marcar comporre marcar comporre dibujar diseñare dibujar diseñare dibujar diseñare dibujar diseñare escucha, ascolta escucha, ascolta hen, sopra hen, sopra poner, mettere responder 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 canta cantare canta cantare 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 sentar sedersi sentar sedersi sentar sedersi così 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 e star stare in piedi la il la il la la il dibujar diseñare dibujar diseñare escucha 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 en sopra en sopra poner mettere poner mettere risponder rispondere risponder rispondere canta cantare canta cantare sentar sedersi sentar sedersi así que così así que così estar star stare in piedi estar stare in piedi la il la il juntos insieme juntos insieme juntos insieme juntos trabajo trabajo lavoro trabajo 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 papel ruolo papel ruolo papel ruolo papel ruolo compartir condividere compartir compartir condividere compartir condividere CULPA CARACTERISTICA CARACTERISTICA Pelo CAPILLI Pelo CAPILLI PROBA FABRICANTE NUBE LAVORO PAPEL RUOLO PAPEL RUOLO COMPARTIR CONDIVIDERE COMPARTIR CONDIVIDERE CULPA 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 CARACTERISTICA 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 pelo, capelli, pelo, capelli, prueba, prova, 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 fabbricante, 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 nube, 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 basura, spezzatura, basura, spezzatura, basura, spezzatura, guida, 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 gu intento, intento, tentativo, medico, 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 medico salvaje salvaggio ingegneria ingenieria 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 genetico genetico sicuro decisamente sicuro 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 decisamente, soplo, soffio, soplo, soffio, soplo, soffio, soplo, soffio, respirar, respirare, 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 basura, spezzatura, basura, spezzatura, guida, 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 intento, tentativo, intento, tentativo, medico, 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 salvaje, selvaggio, salvaje, selvaggio, ingegneria, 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 genetico, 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 seguro decisamente seguro decisamente soplo soffio soplo soffio respirar respirare respirar respirare agno anno agno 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 geneticamente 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 rana rasgo rasgo tarro vaso tarro vaso tarro vaso bloquear serratura bloquear serratura bloquear serratura bloquear serratura sangue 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 muestra campione muestra campione muestra campione eroe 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 barra hasta barra hasta barra hasta barra hasta para agno algunos opposite etica met genéticamente genéticamente geneticamente geneticamente rana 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 rasgo Tratto Rasgo Tratto Tarro Vaso Tarro Vaso Bloquear Serratura Bloquear Serratura Sangre Sangue Sangre Sangue Muestra Campione Muestra Campione Eroe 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 Barra Asta Barra Asta Joby Passatempo Joby Passatempo Joby Passatempo Joby Passatempo Dolor Dolore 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 Dolor Dolore Pie Piede Pie, Piede, Pie, Piede, Pie, Piede, Rodar, Rotolo, Rodar, Rotolo, Rodar, Rotolo. Calma, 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 Calma. Calma Esperanza Carrera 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 gara, carrera, gara, ninguno, né, ninguno, né, ninguno, né, ninguno, né. Inviare. Subterraneo. Metropolitana. Subterraneo. Metropolitana. Subterraneo. Metropolitana. Subterraneo. Metropolitana. Hovi. Passatempo. Hovi. Passatempo. Dolor. Dolore. Dolor. Dolore. Pie. Piede. Pie. Piede. Rodar. Rótolo. Rodar. Rótolo. Calma. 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 Esperanza. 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 Carrera. Gara. Carrera. Gara. Carrera. Ninguno. né ninguno né Enviar Inviare Enviar Inviare Subterraneo Metropolitana Subterraneo Metropolitana Progetto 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 Calidad Qualità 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 Importar Importa Importar Comida Pasto Comida Pasto Comida Comida Pasto Comida Pasto Turista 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 Globo Palloncino Globo Palloncino Globo Palloncino Globo Palloncino Estado Stato Estado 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 Pacquete Pacquete Pacco Pacquete Pacco Pacquete Pacquete Pacco sorriso, sorridere sorriso, sorridere avvertir avvisare progetto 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 calidad qualità calidad qualità importar importa importar importa comida pasto comida pasto turista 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 globo palloncino globo palloncino estado stato stato estado stato paquete pacco pacco sonre sorriso sorridere sorriso sorridere avvertir avvisare campana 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 campagna campana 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 sedio sedio francobollo sedio francobollo sedio paloma piccione paloma piccione evitar evitar impedire impedire evitar impedire evitar impedire spider unir unire unire elezione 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 miembro Parlamento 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 Abuso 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 Separazione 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 Campana Campagna Campana Campagna Sedio Francobollo Paloma Piccione Paloma Piccione Evitar Impedire Evitar Impedire Unire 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 Elezione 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 Miembro Membro Miembro Membro Parlamento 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 separazione representar rappresentare nombrar nominare nombrar nominare nombrar nominare nombrar nominare monstruo mostro monstruo mostro monstruo mostro aspero ruvido aspero ruvido aspero ruvido aspero ruvido explosión explosione explosión explosione explosión explosione explosión explosione fila, riga, fila, riga, fila, riga, fila, riga. propósito, scopo Embarazada, incinta Embarazada, incinta Experimentar, sperimentare Experimentare, esperimentare Assistencia, assistenza Assistencia, assistenza Assistencia, assistenza ASSISTENZIA ASSISTENZA REPRESENTAR RAPRESENTARE REPRESENTAR RAPRESENTARE NOMBRAR NOMINARE NOMBRAR NOMINARE MONSTRUO MOSTRUO MONSTRUO MOSTRUO ASPERO RUVIDO ASPERO RUVIDO EXPLOSION EXPLOSIONE EXPLOSION EXPLOSIONE FILA RIGA FILA RIGA PROPOSITO SCOPO PROPOSITO SCOPO EMBARAZADA INCINTA EMBARAZADA INCINTA EXPERIMENTAR SPERIMENTARE EXPERIMENTAR SPERIMENTARE ASSISTENZIA ASSISTENZA ASSISTENZIA ASSISTENZA FRACASA FACFACSO FACFACSO fracaso, fallimento, fracaso, fallimento, exitoso, riuscito, exitoso, riuscito, exitoso, riuscito, exitoso, riuscito, perrito, cucciolo, perrito, cucciolo, perrito, cucciolo, junto a, acanto, junto a, acanto, junto a, acanto, amanecer, alba, amanecer, alba, amanecer, alba, ladrar, abaiare, ladrar, abaiare, ladrar, abaiare, ladrar, abaiare, cueva, grotta, cueva, grotta, crema, cueva, grotta, cueva, grotta, aumento, aumentare, aumento, aumentare, aumentare, aumentare muorte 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 trampa laccio trampa laccio trampa laccio trampa laccio fracaso fallimento fracaso fallimento exitoso riuscito exitoso riuscito perito cucciolo perito cucciolo junto a accanto junto a accanto amanecer alba amanecer alba ladrar abbaiare ladrar abbaiare cueva grotta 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 aumento aumentare aumento aumentare morte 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 trampa trampa laccio trampa laccio dedicare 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 Cabecear, chino. Sambuco, mayor. Sambuco, mayor. Sambuco, mayor. Sambuco. Cortes. Gentile. Cortes. Gentile. Cortes. Gentile. Hacia atras. Arretrato. Hacia atras. Arretrato. Hacia atras. Arretrato. Hacia atras. Arretrato. Confundir. Confuso. Confundir. Confuso. Entender mal. Fra intendere. Entender mal. Fra intendere. Entender mal. Fra intendere. Entender mal. Fra intendere. chejar, lamentarsi, chejar, lamentarsi, quejar, lamentarsi, quejar, lamentarsi, cliente, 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 cliente. Cliente, pulgar, pollice, pulgar, pollice, pulgar, pollice, pulgar, pollice. Dedicar, dedicare, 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 cabecear, cenno. Cabecear, cenno, mayor, sambuco, mayor, sambuco. Cortes, gentile, cortes, gentile. Hacia atrás, arretrato, hacia atrás, arretrato. Confundir, confuso, confundir, confuso. Entender mal, fraintendre. Entender mal, fraintendre. Quejar, lamentarsi, quejar, lamentarsi. Cliente, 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 cliente. Pulgar, pollice, pulgar, pollice. Ya sea, si. Falta, fallo. Falta, fallo. Falta, fallo. Falta, fallo. Lanzavor, brocca. l'anfavor, brocca, l'anfavor, brocca, l'anfavor, brocca, susto, spavento, susto, spavento, Susto Spavento Contaminazione Organa Organo Organo Organa organo pantalla dispositivo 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 eco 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 FRECUENCIA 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 YA SEA SI YA SEA SI FALTA fallo, falta, fallo, lanzador, brocca, lanzador, brocca, susto, spavento, susto, spavento, contaminación, inquinamento, contaminación, inquinamento, órgano, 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 pantalla, schermo, pantalla, schermo, dispositivo, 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 eco, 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 frecuencia, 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 silencio, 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 silen silenzioso sacudir scuotere indicar indicare intentare avere intenzione intentare avere intenzione intentare avere intenzione intentare avere intenzione enfermedad malattia malattia sufrir soffrire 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 ambiente ambiente sal�� poter energia poter energia, poder, energia, silenzio, silenzioso, silenzio, silenzioso, sacudir, scuotere, scuotere, indicar, indicare, indicar, indicare, a no ser che, salvo che, intentar, avere intenzione, intentar, avere intenzione, enfermedad, malattia, enfermedad, malattia, sufrir, sufrire, ambiente, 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 arma, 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 poder, energia, poter, energia, contaminar, inquinare, contaminar, inquinare, contaminar, inquinare, crecimiento, crescita, crecimiento, crescita, crecimiento, crescita, rapido, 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 pilora, pilola, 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 pil pillola marina marino marino marina marino marina marino prezio prezzo prezio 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 Prezzo Prezio Prezzo Piloto Pilota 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 Fillete Bistecca Fillete Bistecca Filete Bistecca Filete Bistecca Rascacielos Grattacielo Rascacielos Grattacielo Rascacielos Grattacielo Rascacielos Grattacielo Ingeniero Ingegnere, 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 contaminar, inquinare, contaminar, inquinare, crecimiento, crescita, crecimiento, crescita, rapido, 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 pillora, pillola, pillora, pillola, marina, marino, marino, prezio, prezzo, prezio, prezzo, piloto, pilota, piloto, pilota, filete, bistecca, filete, bistecca, rascacielos, grattacielos, ingegnere, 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 habilidad, habilità, habilità, hingeocio, Attività commerciale. Negozio. Attività commerciale. Negozio. Attività commerciale. Negozio. Attività commerciale. Graduato. Diplomato. Graduato. Diplomato. Graduato. Diplomato. Graduato. Diplomato. Università Èxito Cascara Conquilla Cascara Conquilla Cascara Conquilla Dificultad Dificultà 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 Prisión Trigione Prisión trigione plantar ferro ferro envolver avvolgere avvolgere abilità negozio attività commerciale graduato diplomato graduado diplomato università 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 éxito successo éxito successo cascara conchilla cascara conchilla difficoltà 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 prision prigione prision prigione planciar ferro planciar ferro envolver avvolgere envolver avvolgere joyeria gioielli joyeria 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 torta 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 asustar spaventare asustar spaventare borrador boccia borrador boccia borrador boccia borrador borrador boccia idioma idioma Fuerza, vigore, toro, toro. Toro, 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 toro. Opinione, opinione, opinione. Oveja, pecora. Oveja, pecora. Oveja, pecora. Oveja, pecora. Recibo, ricevuta. Recibo, ricevuta. Recibo, ricevuta. Recibo, ricevuta. Joyería. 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 Tarta. Torta. Tarta. Torta. Asustar. Spaventare. Asustar. Spaventare. Borrador. Bozza. Borrador. Bozza. Idioma. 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 Fuerza. Vigore. Fuerza. Vigore. Toro. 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 Opinión. Opinione. Opinión. Opinione. Oveja. Pecora. Oveja. Pecora. Recibo. Recebuta. Recibo. Recebuta. Arquitecto. Architetto. Arquitetto. Architetto. Arquitetto. Arquitecto. Arquitetto. Arquitetto. Población. Popolazione. Poblazione Submarino Sottomarino Sexo Sesso Raspar Raschiare Raspar Raschiare Raspar Raschiare Raspar Raschiare Profundo Improsondità Profundo Improsondità Profundo Improsondità Profundo Improsondità attraente attraente isola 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 parecer sembrare parecer sembrare parecer sembrare sembrare apretado Stretto Apretado Stretto Apretado Stretto Apretado Stretto Arquitetto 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 Población Popolazione Población Popolazione Submarino Sottomarino Submarino Sottomarino Sexo Sesso Sexo Sesso Raspar Raschiare Raspar Raschiare Profundo In profundità Profundo In profundità Atractivo Atraente Atractivo Atraente Isla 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 Isola Parecer Sembrar Parecer Sembrare Apretado Stricto Apretado Stricto Mitad Meta Mitad Meta Mitad Mitad Meta IMAGINAZIONE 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 fino hasta che fino sobre circa sobre circa sobre circa sobre circa pueblo villaggio pueblo villaggio pueblo villaggio pueblo villaggio cooperazione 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 Agencia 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 Público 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 Pubblico Amfitrion Ospite Orguglio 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 Mitad Metà Mitad Metà Imaginación Imaginazione Imaginación Imaginazione Hasta que Fino Hasta que Fino Sobre Circa Sobre Circa Pueblo Villaggio Pueblo Villaggio Cooperación Cooperazione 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 Agencia Agenzia Agencia Agenzia Publico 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 Amfitrion Ospite Amfitrion Ospite Orgullo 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 RELAZIONE VALIOSO AMICIZIA AMICIZIA HONESTIDAD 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 TRADIZIONAL TRADIZIONAL TRADIZIONALE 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 TEMA ARGOMENTO TEMA ARGOMENTO FACCIPESSA FABOLA FABOLA Favola Favula Favola Favula Favola Ada Fata Ada Fata Ada Fata Ada Fata Pastor Pastore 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 Relazione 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 Valioso Prezioso valioso, prezioso, amistad, amicizia, amistad, amicizia, onestidad, onestà, onestidad, onestà, tradizional, tradizionale, tradizional, tradizionale, tema, argomento, tema, argomento, princesa, principessa, princesa, principessa, favola, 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 ada, fata, ada, fata, pastor, pastore, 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 quento, racconto, quento, racconto, quento, racconto, lobo, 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 baloncesto, pelacanestro, baloncesto, pelacanestro, baloncesto, pelacanestro, baloncesto, pelacanestro, discrepar, disaccordo, discrepar, disaccordo, discrepar, disaccordo, discrepar, disaccordo, matrimonio, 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 nuez, noce, nuez, noce, nuez, noce, fondo, parte inferiore, fondo, parte inferiore, fondo, parte inferiore, fondo, parte inferiore, parte superior, superiore, parte superior, superiore, parte superior, superiore, parte superior, superiore, palacio, palazzo, Palazzo Abeja Cuento Racconto Quento Racconto Lobo Lupo Lobo Lupo Baloncesto Pellacanestro Baloncesto Pellacanestro Discrepar Disaccordo Discrepar Disaccordo Matrimonio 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 Nueve Noce Nueve Noce Fondo Parte inferiore Fondo Parte inferiore Parte superior Superiore Parte superior Superiore Palacio Palazzo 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 Arreglo Preparativi Arreglo Preparativi Aro Cerchio Aro Cerchio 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 Aro Cerchio Actuazione Attuación Prestazione Actuación Prestazione Actuación Prestazione Referir Fare riferimento. Referir. Fare riferimento. Referir. Fare riferimento. Referir. Fare riferimento. Apoyo. Supporto. Apoyo. Supporto. Apoyo. Supporto. Apoyo. supporto envio spedizione envio spedizione envio spedizione envio spedizione correttamente programmente correctamente ducha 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 ninguna nessuna ninguna nheitsuna ninguna nessuna ninguna nessuna trimestre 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 Trimestre, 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 arreglo, preparativi, arreglo, preparativi, aro, cerchio, aro, cerchio. Actuazione, prestazione, referir, fare riferimento, referir, fare riferimento, apoyo, supporto, apoyo, supporto, envio, spedizione, envio. Spedizione, correttamente, propriamente, correttamente, propriamente. Duccia, doccia, doccia, doccia. Ninguna, nessuna, ninguna, nessuna, trimestre, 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 trimestre. Circulo, cerchio. Circulo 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 Mensaje Mensaggio Mensaje Mensaggio Mensaje Mensaggio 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 messaggio explorar esplorare explorar esplorare explorar esplorare esplorar esplorare marinero marinaio marinero marinaio marinero marinaio, marinero, marinaio, expedizione, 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 Espedizione, liber, capo, liber, capo, liber, capo, liber, capo. Cientifico, TORMENTA, TEMPESTA, TORMENTA, TEMPESTA, TORMENTA, TEMPESTA, TORMENTA. tempesta enterrar seppellire enterrar seppellire enterrar seppellire enterrar seppellire bella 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 circolo cerchio circolo cerchio mensaje messaggio mensaje messaggio explorar explorare explorare esplorare marinero marinaio marinero marinaio expedizione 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 leader capo leader capo scientifico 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 tormenta tempesta tormenta tempesta enterrar seppellire enterrar seppellire bella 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 salato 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 separar separato separar separato separar separato ricordar ricordare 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 brillar splendere brillar splendere brillar splendere brillar splendere volver a escribir riscrivere volver a escribir riscrivere volver a escribir riscrivere volver a escribir riscrivere contorno schema contorno capitolo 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 pistola Establecer Estabilire Establecer Estabilire Establecer Estabilire Establecer Estabilire Negligencia Trascurare Negligencia Trascurare Negligencia Trascurare negligencia, trascurare, salado, salato, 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 separar, separato, separar, separato, recordar, ricordare, ricordare, brillar, splendere, volver a escribir, riscrivere, volver a escribir, riscrivere, contorno, schema, contorno, schema, capítulo, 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 pistola, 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 establecer, stabilire, establecer, stabilire, negligencia, trascurare, negligencia, trascurare, de miedo, pauruso, curioso, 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 curioso. oddio, curioso, ordinare, unico Sospiro Sospiro Trigo Clima Suavemente Delicatamente Rueda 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 Unico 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 Sospiro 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 Troppo Solicito Trigo Trigo Grano Grano Clima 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 suavemente, delicatamente, suavemente, delicatamente, rueda, ruota, rueda, ruota, libra, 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 onza, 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 onza. oncia continente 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 orientale lavabo lavello condizione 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 ruina relitto ruina relitto ruina relitto domar domare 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 hacia verso verso hacia verso hacia verso propina propina mancia propina mancia propina mancia galon galone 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 onza oncia onza oncia continente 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 orientale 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 lavabo, lavello, lavabo, lavello, condizion, condizione, condizion, condizione, ruina, relitto, ruina, relitto, domar, domare, domar. domare, hacia, verso, hacia, verso, propina, mancia, propina, mancia. Nosotros, noi. Nosotros, noi. Nosotros, noi. Nosotros, noi. Volar, volare. volar muerto muerto ora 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 l'appendice leon leone l'appendice direttor principale direttor direttor preferito nosotros volar volare muerto ora ora necesitar bisogno necessitar bisogno appendice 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 leon leone leone direttor de escuela principale direttor de escuela principale differente diverso diverso favorito preferito favorito preferito todo qualunque cosa todo qualunque cosa todo futuro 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 Dejar Permittere Dejar Permittere Dejar Permittere Dejar Permittere Puede Può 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 Eso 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 Uña Un Uña Una Uña Una Uña Una Todos Tutti Todos Tutti Todos Tutti Todos A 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 Qualunque cosa Futuro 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 Dejar Permettere Dejar Permettere Puede Può Può Puede Può Eso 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 Uña Una Uña Una Todos Tutti Todos Tutti Desde A Partire Dal Desde A Partire Dal Pensar Pensare Pensar Pensare Ahora Adesso Ahora Adesso Acercade Di Acercade Di Acercade Di Acercade Di Che Che cosa Che Che cosa Che Che cosa Che Che cosa Cherer Volere Cherer Volere Cherer Volere Cherer Volere Pequegno Poco Pequegno Poco Pequegno Poco Pequegno Poco Visitar Visita Visitar Visita Visitar Visita Visitar Visita Hacer Arrendere Hacer Arrendere Hacer Arrendere Hacer Arrendere Arroz, riso. Cambio, modificare. Cambio, modificare. Cambio, modificare. Cambio. Modificare. mondo, mondo. mondo, mondo. mondo, mondo. mondo. gente, popolare. gente, popolare. gente, popolare. gente popolare acercave di acercave di che che cosa che che cosa querer volere querer volere pequeño poco pequeño poco visitar visita visitar visita hacer rendere hacer rendere arroz riso arroz riso cambio modificare cambio modificare mondo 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 gente popolare gente popolare reciclar riciclare reciclar reciclare reciclar riciclare, regalo, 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 Paseo Giro Paseo Vida Viva Vita Viva Vita Viva Vita Contenido Soddisfare Contenido Soddisfare Contenido Soddisfare Contenido Soddisfare Ciber Informatica Ciber Informatica Ciber Informatica Ciber Informatica Astronave Navicella spaziale Astronave Navicella spaziale Astronave Navicella spaziale Astronave Navicella spaziale De Verdad Veramente De Verdad Veramente De Verdad Veramente De Verdad Veramente Terra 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 Reciclar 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 Regalo regalo di passeo giro vita vita viva vita contenido soddisfare contenido soddisfare ciber informatica ciber informatica astronave navicella spaziale astronave navicella spaziale de verdad veramente de verdad veramente terra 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 asombro stupire asombro stupire asombro stupire stupire creible credibile credibile Creibile Credibile Creibile Credibile Esattamente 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 Niño Ragazzo Niño ragazzo, niño jardin de infancia, scuola materna transeunte transeunte modello brazo aplastar distruggere aplastar distruggere aplastar distruggere girar rotazione girar rotazione girar rotazione girar rotazione assombro stupire assombro stupire creibile credibile creibile credibile exactamente esattamente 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 niño ragazzo niño ragazzo jardin de infancia scuola materna jardin de infancia scuola materna transeunte passante passante modello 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 brazo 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 braccio aplastar distruggere aplastar distruggere girar rotazione girar rotazione dedo del pie dito del piede dedo del pie dito del piede dedo del pie dedo del pie dito del piede prisa corsa Prisa Corsa Prisa Corsa Prisa Corsa Helicoptero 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 necessario casco riserva lesion ferita lesion ferita lesion ferita lesion ferita regla regola regla regola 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 avanzar progredire avanzar progredire avanzar progredire equip attrezzatura equipo attrezzatura equipo attrezzatura dedo del pie dito del piede dedo del pie dito del piede comprere Adobe ti i trattamento coups Helicoptero Necesario Casco Reserva Reserva Lesión Ferita Lesión Ferita Regla Regola Regla Regola Avanzar Progredire Avanzar Progredire Equipo Atrezzatura Equipo Atrezzatura Invitación Invitare Invitación Invitare Invitación Invitare Invitación Guión Guión Copione Guión Copione Guión Masa Impasto Impasto Masa Impasto Masa Masa Impasto Novela Romanzo Novela Romanzo Novela Romanzo Novela Romanzo Mojado Mojado Bagnato Bagnato Mojado Bagnato Mojado Bagnato Oscuro bullo, oscuro bullo, oscuro, bullo, oscuro, bullo, superficie, superficie, superficie superficie, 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 oxigeno, ossigeno, oxigeno, ossigeno, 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 rescate, salvare, rescate, salvare, rescate, salvare, lesionar, ferire, lesionar, ferire, lesionar, ferire, invitación, invitare, invitación, invitare, guion, copione, guion, copione, masa, impasto, masa, impasto, novela, romanzo, mojado, bagnato, mojado, bagnato, oscuro, buio, oscuro, buio, superficie, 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 oxigeno, ossigeno, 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 rescate, salvare, rescate, salvare, lesionar, ferire, lesionar, ferire, flotador, galleggiante, flotador, galleggiante, flotador, galleggiante, escotilla, schiudere, escotilla, schiudere, escotilla, schiudere, consciente, consapevole, consciente, consapevole, consciente, consapevole, consciente, consapevole, ripose in pace, ripose in pace, ripose in pace, ripose in pace, schiudere, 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 sch brillante, emissione, trasmissione. emision trasmissione emision trasmissione emision trasmissione formiga formica formiga formica formiga formica formiga formica hierba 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 professor professore professor professore professor professore professor professore, flottador, galleggiante, flottador, galleggiante, escotilla, schiudere, escotilla, schiudere, consiente, consapevole, consiente, consapevole, de, ripose in pace, de, ripose in pace, chasquido, schiocco, chasquido, schiocco, brillante, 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 emisión, trasmissione, emisión, trasmissione, formiga, formica, formiga, formica, hierba, erba, hierba, erba, professor, professore, professor, professore, diapositiva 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 maravigliarsi permanecer rimanere permanecer rimanere permanecer rimanere rimanere encanto fascino encanto fascino Encanto, fascino, ciudadano, cittadino. Ciudadano, cittadino, ciudadano, cittadino, ciudadano. Cittadino, multitud, folla, multitud, folla. Reunir, raccogliere, riunir, raccogliere, riunir. Raccogliere, riunir, raccogliere. Limite, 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 limite. Micrófono, micrófono, micrófono. Micrófono, micrófono. Micrófono, micrófono. Soltero, singolo. Soltero, singolo. Soltero, singolo. Diapositiva. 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 Preguntarse. Meravigliarsi. Preguntarse. Meravigliarsi. Permanecer. Rimanere. Permanecer. Rimanere. Encanto. Fascino. Ciudadano. Ciudadano. Cittadino. Ciudadano. Cittadino. Multitud. Folla. Multitud. Folla. Reunir. Raccogliere. Reunir. Raccogliere. Limite. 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 Microfono. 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 Soltero. Singolo. Soltero. Singolo. Aragna. aragno marido marito piel penne piel penne pelle pelle estado animico umore estado animico umore estado animico umore escena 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 orologio orologio scimmia planeta pianeta planeta pianeta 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 dubdo copia dubdo copia dubdo copia dubdo copia araña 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 araño marido marito marido marito pelle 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 estado animico umore umore estado animico umore escena scena escena scena hoja foglia hoja foglia reloj orologio reloj orologio mono scimmia mono scimmia planeta pianeta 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 dubdo copia dubdo copia collezione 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 colección collezione colección collezione mirar vedere mirar vedere mirar vedere mirar vedere unido SELTO-LIMTE-UNIDO SALTO-SALTO-SALTO-SALTO-SALTO-SALTO Salto Piedad Religiosità Piedad Religiosità Piedad Religiosità Piedad Religiosità Aventuras Aventura Aventuras Aventura Aventuras Aventura Aventuras Aventura Poeta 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 Desarrollo Sviluppo Desarrollo Sviluppo Desarrollo Sviluppo Desarrollo Sviluppo Destello Veloce Destello Veloce Destello Veloce Destello Veloce Interrumpir Interrumpere Interrumpir Interrumpere Interrumpir Interrumpere Interrumpere Collezione Mirar Vedere Mirar Vedere Unido Limite Unido Limite Salto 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 Piedad Religiosità Piedad Religiosità Aventuras Aventura Aventuras Aventura Poeta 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 Desarrollo Sviluppo Desarrollo Sviluppo Destello Veloce Destello Veloce Interrumpir Interrumpere Interrumpir Interrumpere Interrumpir